Oggi la canzone napoletana ed il cantare in napoletano è portato avanti da tanti interpreti per l'Italia e per il mondo. Ma chi erano gli interpreti del secolo scorso? Scopriamolo insieme. Salve a tutti! Con questa rubrica cercheremo di scoprire e riscoprire alcuni degli interpreti della canzone napoletana del Novecento. Un'operazione difficile visti i tempi, ma ci proviamo. Parleremo dei cantanti delle gloriose audizioni di Piedigrotta e dei festival di Napoli. Dei cantanti conosciuti grazie alle copielle e ai 78 giri, fino ai programmi radiofonici e televisivi nazionali. Per intenderci, l'internet dell'epoca. Parleremo dei cantanti nati tra il 1900 e il 1965. Questa puntata è dedicata al primo cantante che portò al successo la canzone Zi Nicole, il divo degli anni 50, Antonio Basurto. Antonio Basurto nasce a Lecce il 28 agosto del 1917. Figlio di un ufficiale dell'esercito, si trasferisce a Napoli in giovane età. Dopo aver partecipato a spettacoli studenteschi e aver cantato in cori parrocchiali e amatoriali, entra nel coro dell'Accademia, di cui fa parte fino al 1939. Nello stesso anno vince il concorso per voci nuove indetto dall'EIAR. Debutta il 27 luglio del 1939 lanciando Ultime foglie di Umberto Bertini e La piccinina di Mario Panzeri ed Eldo di Larazzo. Immediatamente diventa riconoscibile per la sua voce potente e per il timbro lievemente nasale. Durante la Seconda Guerra Mondiale diventa ufficiale dell'esercito. Dopo l'armistizio viene catturato dai tedeschi e imprigionato fino all'arrivo degli alleati. A fine conflitto lavora con le compagnie di rivista al fianco di Renato Rascel, Aldo Fabrizi e Lydia Johnson. Nel 1948 debutta in Argentina, dove viene conosciuto con il soprannome di Rabaiati Napoletano. Nel 1952 debutta al Festival di Napoli, dove ottiene il quinto posto con Ecummarelle e il 10° con Non è courage. Non va in finale con Litoranea e con A Spingola. Ritorna al Festival di Napoli nel 1954. Nel 1956 ottiene il quarto posto con Manna Manuraggia Sole di Tito Manlio e Lino Benedetto. Nel 1958 ritorna al festival con un 9° posto con Serenata Arraggiata di Raffaele Mallozzi e Franco Colosimo. Nel 1955 prende parte al Festival di Sanremo e ottiene un 5° posto con la canzone Un cuore e l'8° posto con Una fotografia nella cornice. Nel 1957 vince il Festival di Ischia con la canzone Na casa a Ischia. Dopo una tournée americana, nel 1961 viene chiamato dagli organizzatori del Festival di Napoli, che gli chiedono 1,5 milioni di lire per poter essere ammesso in gara. Ovviamente Basurto non accetta. Si ritira dalle scene e apre un'attività commerciale a Roma con la moglie. Oltre alla canzone si dedica anche al cinema. È apparso come attore in vari film: Mare Chiaro del 1949, Tormento di anime del 1951, Chi è senza peccato e Papà ti ricordo del 1952, Il prezzo dell'onore, Anna perdonami, Passione del 1953, Triste cantico d'amore del 1954. Nel corso della carriera ha inciso con le etichette Cetra, Vis Radio e IPM. Antonio Basurto muore a Roma il 20 dicembre del 2007. Ci sarebbe tanto da aggiungere, ma il tempo a disposizione è finito. Fortuna che c'è internet! Vi invito a cercare le canzoni su YouTube. Vi invito a cercare nelle enciclopedie che parlano della canzone napoletana e dei suoi interpreti. Per chi volesse vedere questa puntata ed altre, può farlo visitando i social. E con questo ci salutiamo dando spazio alla voce. E ricordate, la memoria ci salverà dall'omologazione. Penso. Grazie per la visione e alla prossima. Statevi buoni! Thank you.
Mare e Marella stanno sempre attorno a me, sarapano e finestre si mi vedono passare, persino l'aucella fanno a gara per cantare. Perché sto sempre all'era e l'aria là, Mare e Marella, so bella, e voglio bene a stelle, che bella, ma per l'accontentare non mi faccio brillare. Una nata là, mi porta la riviera sotto braccia a passeggiare. Poi che paparella, tutta gente parla di me, si dice che una stella per sposare da cadere, ma che la mi ha risposto non mi voglio maritare. Mi faccio una cella, suora stella mi ha chiamato. Invece mi va bene, cerca morella là, Mare e Marella, so bella, ma io voglio bene a stelle, che bella, ma per l'accontentare non mi faccio via. Una nata là, mi porta a Marcellina sotto braccia a passeggiare. Mare e Marella tutto quanto hanno a sapere, che finalmente stella in braccio a me viene a cadere. Mi chiamo traditura Carolina e caccia fa, Carmela e Congettina fanno tinte sparare. Però quando mi sposo tutte vengono a cantare, Mare e Marella, so bella, ma io mi sposo a stelle, che bella, ma per l'accontentare non mi faccio via. Una nata là, mi porta insieme a sposo sotto braccia a passeggiare. Ma per l'accontentare non mi faccio via. Una nata là, mi porta insieme a sposo sotto braccia a passeggiare.